M-O-N-S-T-E-R Monsters, Monsters, yes we are! Hey, Franky's got me falling apart Uh, Dragilora's stealing my heart Cloudy and Wolfie make me hell out of the moon I'm gonna find a space in this lagoon I'm clear to deny you so beguile Even though you act so vile Oh, and Deuce has stone cold style These are my boobs, my skeleton crew A little strange, but so are you Don't you wanna be a monster too? Ok ragazzi, adesso vi faccio parlare con la vostra nuova allenatrice Nefra, sono così contenta Che tu sia tornata tra noi nel mondo dei morti Nightmare! Mi trovate in ufficio Yuhuu! Io non sono mai stata sconfitta da nessuno Nella gara della mostro finale E non ho proprio intenzione di cominciare adesso Quindi dovrò usare frusta e umiliazioni A partire da subito Solo frustate! Oh no! No! Deve avere sempre tutto Lei è sempre stato così sin da quando era una bambina Perché? Perché una creatura imbalsamata di pura malvagità? Ecco perché! No, volevo dire che essendo una modella famosa in Europa Perché dovrebbe perdere tempo con un gruppo di liceali? Malvagia? Non adesso, Guglia Nefra Denil cacciata dalla settimana della moda Per il suo comportamento mostruoso Quindi la carriera da modella di Nefra adesso è sprofondata Ora sì che non ci lascerà mai in pace Comprendo certo la vostra preoccupazione Ma è tutto per il bene della scuola Quando l'ho fatto sapere al consiglio Sembravano addirittura resuscitarmi Ma non capite che mia sorella Nefra è fatta di pura malvagità? Non sei di grande aiuto Se vogliamo vincere queste mostro finali Dovete fare tutto quello che vi ordina Nefra Vi sto supplicando Cos'è questo? È la vostra nuovissima sequenza Cosa? Ma ce l'abbiamo già una sequenza Arrivare alle mostro finali e vincerle Sono due cose estremamente diverse, cara Se per caso ve ne foste già dimenticate Io ne ho vinte quattro Questa coreografia non ha assolutamente senso Ragazze, secondo me non ha la minima idea di quello che sta facendo Lo so, ma dobbiamo provarci Siete assolutamente spaventose, ragazze Non sta funzionando per niente Sono costretta a cambiare la sequenza Sbagliate Siete imbalsamate Devo cambiare la sequenza ancora una volta Se continui a cambiarla non la impareremo mai Non riesco più a sopportare la vostra incompetenza Va bene, ragazze, tutte in fila Temo che incredibilmente potrei aver fatto un piccolo sbaglio Pensavo di condurvi alla vittoria delle mostro finali E adesso mi sono resa conto che non posso Se ne sta andando Per questo motivo temo di avere delle cattive notizie Non sarò più la vostra allenatrice Vuole abbandonare e adesso tornerà tutto come era prima, sì No, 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 no Non posso allenare voi Per questo motivo sostituirò tutta la vostra squadra con dei nuovi talenti E vi metterò in panchina come squadra di riserva E con chi vorresti sostituirci? Con loro E con chi vorresti sostituirò tutta la vostra squadra con dei nuovi talenti